Siete pronti? 1, 2, 3, stella Elimina il 14, il 21 ed elimina pure quella Voi siete pazzi? A voi vi manca qualche rotella? Numero 3, guarda, tua madre è appena passata Dove? Ah ragazzi, si è mossa, numero 3, eliminata Vi giuro, vado piano ragazzi, adesso ve l'ho giurato 1, 2, 3, stella, 17, ci sei cascato Chi che canta questa canzone? Mi pare blanco e sfere basta Grazie della info, eliminato il numero 40 Grazie a tutti